Ti manderò un bacio nel vento, ti manderò un bacio con il vento e so che lo sentirai, ti volterai senza vedermi, ma io sarò lì, siamo fatti della stessa materia di cui sono fatti i sogni, vorrei essere una nuvola bianca in un cielo infinito per seguirti ovunque e amarti ogni istante, se sei un sogno non svegliare, vorrei vivere nel tuo respiro, mentre ti guardo muoio per te, il tuo sogno sarà di sognare bene, ti amo perché ti vedo riflessa in tutto quello che c'è di bello, dimmi. Dove sei scavato? Ancora nei miei sogni, ho sentito una carezza sul viso, arrivare fino al cuore, vorrei arrivare fino al cielo, su, e con i raggi del sole scriverti, ti amo, vorrei che il vento soffiasse ogni giorno tra i tuoi capelli, per poter sentire anche da lontano il tuo profumo, vorrei fare con te quello che la primavera fa con i ciliegi.